Gin Gin Torbato, prodotto da vecchio magazzino doganale, è un gin calabrese dallo stupefacente retrogusto affumicato, realizzato tra le altre botaniche con ginepro di bassa quota e limoni IGP di Rocca Imperiale, in vendita in bottiglie da 50 centilitri a una gradazione di 42 gradi. Il suo sapore torbato è ottenuto bruciando il ginepro con torba proveniente dalla sila. Ottimo da degustare liscio, può essere utilizzato in miscelazione al posto dello scotch whisky, come fanno da Manifattura Firenze, dove hanno creato un twist del penicillin proprio con gingil, oppure per conferire una nota affumicata nei drink sour, un prodotto italiano da provare.